Squalo Rocquin Ha avvistato una pinna di squalo vicino alla barca. L'ha repéré in nageoire de rocchins près du bateau. Topo Sourì Il topo si è fiondato sotto il divano. La sourì ha filé sul canapé. Scoiattolo Ecurei Uno scoiattolo ha raccolto noci per l'inverno. Un ecurei rassemblè de noapol hiver. Cervo Ser Il cervo pascolava nella radura della foresta. Le serbrutè dans la terriere della forêt. Volpe Renard Una volpe si è insinuata tra i cespugli al crepuscolo. Un renard se faufila a travers le buisson au crepuscule. Guffo Dibù Il guffo ha ululato dalla cima dell'albero. Le ibù ululè depuis la cima des arbres. Farfalla Farfalla Papillon Una farfalla si è posata sul fiore. Un papillon se posé sur la fleur. Ape Abe L'aperonza va intorno al giardino. L'abeille bordonnai autour du jardin. Coccinella Coccinella A trovato una coccinella sulla foglia. Ragno Aragno Il ragno ha tessuto una ragnatela nell'angolo. L'araignè ha tissé un toile dans le coin. Pipistrello Chauve-souris I pipistrelli sono volati fuori dalla grotta al crepuscolo. Les chauve-souris sortaient de la grotta au crepuscule. Procione Raton-laveur Il procione rovistava tra i rifiuti. Le raton-laveur fouillait dans les poubelles. Riccio Hérisson Il riccio si è arrotolato in una palla. Le hérisson si è recropevillé en boule. Lucertola L'ézard La lucertola si abbronzava al sole. Le lézard se prélassait au soleil. Cricetto Hamster Il cricetto correva sulla sua ruota. Le hamster corrait dans sa roue. Cavia Cavia Cochon d'Inde Ha dato la lattuga alla cavia. Elle donnait de la laitue au cochon d'Inde. Pappagallo Perroquet Il pappagallo imitava la sua voce. Le perroquet imitait sa voie. Pavone Pan Il pavone mostrava le sue piume colorate. Le pan déployé si piume coloré. Fenicottero Flamant rose I fenicotteri stavano su una zampa nell'acqua. Les flamants roses se tenaient sur une pezze dans l'eau. Cavalluccio marino Hippocamp È rimasto stupito dal piccolo cavalluccio marino. Il s'émerveillé devant le minuscu Hippocamp. Medusa Meduse Les meduses fluttuavano con grazia nel serbatoio. Les meduses flottaient gracieusement dans le réservoir. Stella marina Etoile de mer Ha trovato una stella marina sulla spiaggia. Elle ha trovato una etoile de mer sulla plage. Polipo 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 Il polipo cambiava colori per mimetizzarsi. Polipo Le polipo changeait de colori per se fondre. Aragosta Omar La ragosta si nascondeva sotto la roccia. Le Omar se cachait sous le rocher. Granchio Il granchio si spostava latéralmente sulla sabbia. Le cranchio si spostava latéralmente sulla sabbia. Il popolo Il Grazie a tutti.